Comandante, una caserma che si apre sempre più alla cultura, prima la Mostra dell'Acqua, oggi anche il presepe in occasione delle prossime festività natalizie. Sì, è un binomio importante, cultura e legalità. Insieme all'amministrazione comunale e al nostro concittadino maestro Roberto Vanadia abbiamo pensato di fare un regalo ad Agrigento, realizzando qui all'interno della caserma questo presepe, che è un'opera protetta dall'UNESCO, fa parte del patrimonio immateriale dell'UNESCO e che è visitabile ovviamente gratuitamente tutti i giorni per tutti coloro i quali vorranno appassionarsi a quelle che sono le realizzazioni etnografiche del maestro Vanadia. Sindaco, ora anche l'albero, lei ha voluto donarlo come ogni anno, un albero diceva che arriva da Grotte? Sì, prima di tutto voglio ringraziare proprio l'Arma dei Carabinieri e il maestro Vanadia per quest'opera qui offerta a tutta la cittadinanza. La caserma sarà aperta al pubblico e la caserma Biagio Pistone è diventato ormai un museo che il cittadino può visitare, e questo è grazie anche all'apertura della nostra Arma dei Carabinieri, è diventato un luogo di cultura e di legalità. Per quanto riguarda l'albero di Natale, sì, è un albero che è stato donato dalla Forestale, viene dal Bosco di Grotte, è una conifera alta 12 metri, è stato impiantato proprio al centro dell'Aiola di Piazza Stazione, e stiamo provvedendo per i decori e per l'illuminazione. Allora, io sono qui, porto i saluti di papà che non è purtroppo presente a causa di un'influenza, e siamo molto contenti di poter esporre per il secondo anno un'opera di papà, come dicevo anche un'opera in parte inedita che è stata realizzata apposta appositamente per l'occasione, e sarà qui presente per tutto il periodo natalizio, quindi vi invitiamo a venire a visitarla.